Ci siamo ragazzoli, nuovo giorno, altro giretto in Pitchbite Oggi ragazzi andiamo là al pistino dell'altra volta Kentoria non c'è troppo bagnato oggi Quindi dovremmo uscire a fare qualcosa di interessante Cioè oddio, non c'è molto bagnato, mica tanto ragazzi, è bello bagnato Qua non ha più avuto due giorni che non piove Sarà cambiato l'inverno magari Riscaldamento al giorno Ok stavamo quasi ammazzando questi Però Ok Effettivamente ragazzi aveva ragione Scusami ti zio Ho assolutamente ragione Comunque per adesso non fa neanche freddo ragazzi, sta bene Ci sono tipo No, è quello? È una buon gonfieva Che figata Oh che oddio Oh c'è ghiaccio che sono qua Come sono scivolato No ragazzi, è un'altra buon gonfieva? La sono immaginata o ce l'ha davvero ragazzi? Ma, no prof, devi andare più avanti Ah eccola Ma, non faccio là Che figata Pensavo doveva ancora partire, invece non è già partita Vediamo, va a giungerla Ma ci sono due allora, ma come faccio già lì? Ce sono due per forza ragazzi Adesso non c'è più di mon gonfieva C'è solo quella vinto via Ragazzi c'è anche il paura di salire su uno di quei cosi Può scoprire l'aereo, l'elicottero, vabbè C'è ma una mon gonfieva ragazzi C'è un attimo 10.000 like sotto questo video ragazzi Andiamo in mon gonfieva Quindi lasciate like Oh, non dovrebbe essere lo stesso casto Eh, è un bagnato ragazzi Oh, troppo bagnato Sono di casto ragazzi Aia, aia, ginocchia No, cioè ragazzi non sta in strada Neanche per sbaglio Oh, no No, è pieno, troppo congelo Cazzo Oh, no, aia, c'è questo Che figata Ah, sono questi posso Oh, aia, oh, percadio Oh, aia, oh, percadio Ah, aia, oh, questo Oh, aia, oh, aia Ahia Che è incredibile la mia intenzione oggi E' andare forte ma Non ci riuscivo mai Comunque sembra ragazzi ma è davvero Difficissimo Ahia il culo Che cazzo Ah l'acqua Oddio questo si può far forte Quello si può far forte Si Piaccio questo Aiuto No mi sono maiato tutto di nuovo Che palle Oh ahia Che p***a Il culo Ah Ah Ahia Oh cazzo Quanto a profondo le figa Ah Figo Che p***a Che p***a Ehi culo Ragazzi si scivola A far p***a Non può venire inestatico Ah che quella quanto è a profondo Ma stai scherzando? Questa profonda no No questa no Non male Ehi ragazzi mi sto Mi sto a stare stanco Che p***a Che p***a Anche questo aveva Un lago Non aveva una pozzagna Oh Fortuna ragazzi che ho il piedino agile Che ogni tanto metto giù Oh questo è un cane qua? Ma Ma C'è il cane C'è anche il padrone Letto via Potremmo messo una paura Con il cane Ragazzi Se mi saltavo addosso Vedrei che c***o Che facevo Ragazzi si mi tocca a scappare pure dal cane Adesso impazzisco Allora sopra Ah c'è anche il padrone Sì ok Allora io voglio fare di nuovo il pezzettino di prima Quello con i salti Con le buche Con i laghi Con i sassi Con gli insomma Avete capito? Andiamo magari Oh c***o Polizia sono nel campo Vedi la strada D Se vive adesso Tranquillo che sono nel campo Oh c***o questo Tranquilli vado subito via Mi devo subito ai coglioni Non preoccuparti Ciao Adios Bye bye Che figata Bellissimo c***o Vare su strada così Cioè è sceso a stravena c***o Non pensavo Ovviamente ragazzi non ho usato su strada Perché Primo piccolo Secondo noi assicurata Terzo L'usata qua Solo perché non c'è un c***o nessuno Anche se ovviamente non si potrebbe Quindi Fate le cose Consapevolmente Mi raccomando Stai dritta Moto di merda Ragazzi ma io non so adesso se Magari con la pitbike Più difficile Perché c'è le volte più piccole O più facile Non so Ma davvero io non riesco A stare dritto c***o E ci siamo a mongolfier Dove cassa è finita Adesso che ci fai Cioè è finita Cioè è finita Cioè è finita